Scusate Bambazza, che culo. E' tutto Brunelli, sono qui. Ma dov'era finito? E' andato un attimo in bagno. Fa' fero di stipfi. E' grave. E' fero stitico. Ah, non caga. E' così bello. Costipato. Gabbè. I servizi igienici di questo hotel sono una bomba. Ma lo sa che lei mi porta fortuna. Prima sono caduto di sotto. E se non finivo sul divano, mi poteva rompere qualcosa. Ah, Dio! Mi scufi, dimenticavo, sono elettrostatico. Do la scossa. Una schicca.